Santi, sono un batterista e insegno per la scuola di musica moderna Joker Music. Stamattina vorrei parlare dell'applicazione di tre rudimenti fondamentali: il single paradiddle, il double paradiddle e il diddle paradiddle. Il diddle paradiddle è il reverse di un paradiddle diddle, un rudimento che potete trovare illustrato nella tavola PES. La prima applicazione è sicuramente quella di imparare esattamente gli sticking di questi rudimenti suonandoli in flat, quindi senza alcun accento, cercando di dilatare al massimo i diddle, i doppi colpi. A rallentatore avrò di nuovo poi inserendo invece una pulsazione dell'hi-hat del nostro Charleston ogni 4 sedicesimi. Inizialmente questo non sarà semplicissimo, perché queste figurazioni, soprattutto che le colleghiamo ai 6 colpi come il diddle paradiddle o il double paradiddle, ci portano a pensare la figurazione sempre in battere. Il fatto invece di non preoccuparci di dove cadrà il Charleston e quindi di costruire il Charleston dove cade, in realtà questo ci darà la possibilità di scoprire nuove figurazioni, soprattutto nuovi accenti. 3 e and a 4 e and a paradiddle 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 mettendo adesso degli accenti esattamente ogni paradiddle avrò paradiddle paradiddle paradiddle. Su due timbriche su tre timbriche oppure su un groove. Applicando poi a vostro piacere la cassa, potrete ottenere dei groove intervallati da fill sulla stessa figurazione molto interessanti. Io per esempio la cassa la inserisco in questo modo. Paradiddle, paradiddle.